Mi hai fregato oggi, vieni. La prossima volta che vengo, mi vengo bello carico. Ah che belli. La prossima volta che vengo, vengo bello carico, ti faccio bello carico, vieni. Ciao segnalina, ma prima ti sei fatta accarezzare, però no. Dai, dai, guarda. Dai. Però ragazzi, siete belli, ah? Io ho registrato. Ma perché? No, la foto se l'ho registrato. Bellissimo come video. Ah? Mi ha avvisato di questo. Dai, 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 vai, vai. Nella vai di loro. Ma perché? Ma tu sei bello anche, no? Non hai male? Anche, ma siete belli. Fai cani, fai cani, no, ma. Fai cani, fai cani. Fai cani, sì, sì, sì. E' sì, bellissimo. All'inizio. Ciao. Salute. ciao ciao